Tutta quella notte camminai da solo e piansi, strappai una rosa e l'abbandonai a terra, il mio cuore era piombo. Tutta quella notte in ascolto per sentire un terribile suono, un albero si piegò e rugiada gocciò dalla sua chioma. La terra era calda, l'alba arrivò solenne e misi lungo disteso sull'erba e là pronunciai il tuo nome. Ma mi rispose il silenzio.